Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O glorioso San Rocco, grande amico dei poveri e fedele servo di Dio, a te ci rivolgiamo con cuore sincero e umile. Tu che, durante la tua vita terrena, hai percorso le strade del mondo, donando conforto e guarigione ai malati. O San Rocco, che hai conosciuto la sofferenza della malattia, e non hai esitato a sacrificare te stesso, per il bene degli altri, guarda con benevolenza alle nostre preghiere. Siamo qui, davanti a te, consapevoli delle nostre fragilità e delle nostre paure. Ti preghiamo di venire in nostro aiuto. Soprattutto nei momenti di malattia e di difficoltà. Quando le forze sembrano venir meno e la speranza vacilla. Tu che hai accolto con umiltà e coraggio. La prova della peste. Donaci la forza di affrontare le nostre sofferenze. Con fede e speranza. Ti chiediamo di proteggere le nostre famiglie. Le nostre comunità. E il mondo intero dalle malattie che ci affliggono. Intercedi per noi. Affinché possiamo ricevere la grazia della guarigione. Non solo del corpo. Ma anche dell'anima. O caro San Rocco. Fa che il nostro cuore. Resti sempre aperto alla carità e alla compassione. Verso i nostri fratelli e sorelle più bisognosi. Insegnaci a seguire il tuo esempio di amore incondizionato. E di servizio agli altri. Affinché. Anche nelle prove della vita. Possiamo riconoscere la presenza amorevole di Dio. Con fiducia ci affidiamo a te. Glorioso San Rocco. Sicuri che ascolterai la nostra preghiera. E ci guiderai verso la pace e la guarigione. Amen. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. E allo Spirito Santo. E allo Spirito Santo. E allo Spirito Santo. E allo Spirito Santo. E allo Spirito Santo.